Trasposizioni cinematografiche, menù cappuccio all'autogrill, visionare proiezioni olografiche e tu che mi perseguiti con what you feel, non me ne frega niente delle tue patetiche emozioni le donne fanno parte della gente e non meritano attenzioni né erezioni e quel maschilismo talebano proprio del razzismo delle bestie mi allontana da quel mondo cristiano dove c'è il cannibalismo delle ostie ed un bambino abusato sessualmente non si sentiva vittima di quel sacerdote e mentre la sua fede moriva lentamente il vino nel carice gli arrossiva le gote siete solo ologrammi, caricatura alla Mr. Bean, la cronaca nera e i drammi divertono molto gli Elohim la terra è il teatro per loro, è piena di fumo la platea il buco nello zono è un foro che porta in cielo una marea di odori, profumi e fumi, mentre una ballerina danza la teologia va in frantumi, nell'arca dell'alleanza che brucia coi grassi, rito sacrificale Pietro deriva dai sassi, fede nel mondo animale non crediate che l'universo sia percorso da astronavi ci sono pensieri che in un verso reggono il tutto come travi nei silenzi di chi è senza voce il male del mondo ristagna si può dire che la croce è appesa al collo e una cuccagna la televisione non la guardo e la radio neanche la sento colonna sonora al mio traguardo, fatta di canzoni che invento non sopporto la musica di oggi, è più rumoroso di un aereo drogato barcollante che t'appoggi a quello che una volta era uno stereo ologrammi sui palchi, cantanti che fanno venire il vomito e tu che alla scena calchi, i tuoi testi li hai scritti alzando il gomito ieri vendite, oggi visualizzazioni i dischi sono diventati ologrammi etichette discografiche, autorizzazioni l'ispirazione nell'aspirare grammi di merda arrivato dentro ovuli cagati da messicani in siesta siete nati sotto quei cavoli che puzzano come la vostra fiesta preferisco l'antico ballo ai parti di sballati futili ormai ci ho fatto il callo ologrammi di persone inutili grazie a tutti